tante fan sono arrivati qui a Cantiamo Napoli per seguire lui, Sasà Giordano. Alfonso Criscuolo. Tutto bene? Tutto bene? Vedo che sei circondato dalle fan. Sì, non posso mancare qui a Cantiamo Napoli, devo venire per forza, sempre. Perché ormai è la mia famiglia, Cantiamo Napoli. Sei nato con noi e continuerai a stare sempre con noi. Con voi. Allora, io voglio salutare insieme a te tutte le ragazze che sono venute da Roma, che seguivano te. Ci sono arrivati anche degli amici nostri di Cantiamo Napoli da Bari, che noi salutiamo tantissimo. Quindi Cantiamo Napoli sta diventando internazionale. Prima abbiamo presentato un artista che viene addirittura dalla Sicilia, quindi questo fa solo piacere vedere che la nostra associazione, la nostra famiglia sta crescendo sempre di più. E mi fa tanto piacere, perché mi fa piacere che cresci tu, cresce Cantiamo Napoli e cresce tutto lo staff. Ok, cosa presentiamo a tutte queste fan che stanno trepidando fuori? Come un playboy. Come un playboy, si vede, come un playboy, ti sei anche vestito da playboy. Scritto da Gigi De Falco e arrangiato da Gigi De Falco, Falco Record. E la dedico, diciamo che questa canzone parla un po', diciamo, della vita di un playboy, ma non di me. Quindi di quei ragazzi che hanno tante ragazze. Sono un playboy. Sì, sei un playboy, il nostro playboy. Tu mi devi permettere di salutare il mio amico fraterno, tuo papà, Angelo Giordano, e tua mamma. Un bacione a loro due e che possiamo dire più? Niente più. Seguite il grande playboy Sasà Giordano e seguite soprattutto Cantiamo Napoli! Ma mai precisa, tutto è pronto e mi fa presso, non fa tardi ancora, ma non l'ha capita ancora, mi sono stancato sempre stessi cose, io voglio vivere nel mio mondo senza ci pensare che posso fare, io sono come un playboy, la mia vita la vivo in un mondo diverso come un VIP in TV. Io sono nato già stanco, non voglio fare niente, non voglio nemmeno studiare. Mamma va tutto perché non stai giorno, voglio una diversa, mi viene a cercare. Mi dice sempre voglio che capito, no che sta vita tu non la puoi fare. Ce l'ha detto già papà. Voglia di gridare al mondo, la mia passione vivo ogni